Ciao a tutti ragazzi e bentornati all'interno di Shogun 2 Total War. Oggi continueremo la nostra campagna ambientata sempre all'interno del nostro piccolo entroterra. La nostra geisha si ritrova in posizione di esplorazione. Intanto, guardate un po', il nostro esercito è stato un po' migliorato. Sono riuscito ad aggiungere delle unità. Intanto il nostro generale è aumentato di grado, il nostro Makino Tadakuni. Vediamo un po' se possiamo assegnare un bel servitore. Abbiamo un bel tesoriere fuoriuscito dal quadro dell'800. Eccolo qui ragazzi, meno 1% al costo di mantenimento di tutte le unità e le navi sotto il comando di quest'uomo. Oppure il Leon Roche, più 5% all'efficacia nella ricerca delle tecnologie. E questa sembra l'opzione più adeguata, perché se riusciamo a scoprire le nostre tecnologie prima degli altri clan avremo un vantaggio. Per quanto riguarda il menu delle abilità, vediamo un po'. Aggressore, più 3 all'attacco ravvicinato dell'unità della guardia del corpo, più 1 al comando quando attacca da terra oppure dal mare, e più 6% alla precisione per le guardie del corpo di quest'uomo. Oppure difensore, più 1 al comando quando difende mare o terra, più 2 alla resistenza per le guardie del corpo di quest'uomo. Io direi di impostarlo sull'aggressore ragazzi, così abbiamo anche un attacco maggiore al di sopra del nostro generale. Ok, inizialmente avevo un'idea piuttosto vaga e volevo attaccare il nostro clan sud dei Matsumoto, però guardando all'interno del clan dei Matsumoto notiamo che è alleato con i Gujujan Chiman, va bene come si chiamano, e i Takayama. Ovviamente noi siamo alleati solo con la nostra Aizu e probabilmente se non ci seguirà in battaglia romperemo la nostra alleanza e possiamo ritrovarci in qualche guaio. Quindi vediamo un po', la nostra provincia di Numata si ritrova alla nostra destra ed è alleata solo ed esclusivamente con il clan degli Utsunomiya, che si ritrova ancora accanto. Quindi se per caso gli Utsunomiya ci dichiarano guerra, possiamo attaccarli normalmente, perché ovviamente dovremo andare ad attaccarli lo stesso per completare il nostro obiettivo. E anche sono in un atteggiamento ostile verso di noi a causa della rivalità, ovviamente del diverso giuramento di fedeltà, eccetera. Quindi cerchiamo di impostare il nostro esercito in una maniera più offensiva, portiamolo in avanti e la nostra geisha mandiamola in esplorazione. Vediamo cosa ritroviamo a Kozuke. A Kozuke ragazzi c'è un bel esercito, guardate un po', questa ragazzi la riprenderemo in live, questa bella battaglia che andremo ad affrontare dentro questo assedio, è una città castello, Takasaki. Vediamo un po', troviamo anche un bel generale, la nostra geisha riesce a intravederlo, vediamo cosa possiamo effettuare. Possiamo affascinare i nostri bersagli. Ah, dimenticavo che siamo entrati nella stagione estiva ragazzi, la stagione estiva è così bella che dà il 5% alla velocità di reintegro di tutte le unità. Ovviamente c'è sempre l'autorità dello sciugonato che aumenta la diffusione dei sentimenti. Per quanto riguarda le nostre missioni, i nostri obiettivi, messaggi di evento, aspettate un secondo, ecco qui gli obiettivi. Dobbiamo conquistare altre province, abbiamo due province, ne mancano diverse, e province leali 39 su 35, come potete vedere. Abbiamo delle missioni attive come lo sviluppo del nostro potenziale, aumenta il livello di sviluppo del nostro clan e otterremo le gesta ispirate, quindi il 50% della ricchezza generata dagli edifici, e irresistibile, ovvero riuscire a affascinare un personaggio entro 4 turni. Avremo il 10% alle probabilità del successo della geisha per ben 12 turni. Quindi vediamo un po' se possiamo migliorare il nostro esercito in una maniera drastica e portarlo avanti in questa campagna di conquista. Ecco ragazzi, guardate un po', un alleato è stato attaccato. Aggressore Edo, difensore Aizu. Gli alleati degli Edo sono gli Odawara e i Sumpu, e invece gli Aizu hanno come alleati Nagaoke, Sendai e gli Josai. Allora ragazzi, cosa facciamo? Entriamo al fianco del nostro alleato Aizu oppure abbandoniamo la nostra alleanza? Allora, a quanto pare gli Edo si ritrovano all'interno di questa provincia, all'interno di queste province, quindi probabilmente dovremo entrare all'interno, dovremo entrare in guerra anche con loro. Quindi io direi di non tradire il nostro alleato Aizu e continuare la lotta contro gli Edo. Vediamo un po', adesso siamo in guerra con due stati ragazzi, missione fallita, vabbè, le gesta del nostro personaggio. Allora ragazzi, questo potrà cambiare le sorti della nostra conquista. Quindi diamo un'occhiata. Allora, gli Edo dove si ritrovano? Si ritrovano all'interno di queste province, mentre la nostra provincia principale è ovviamente qui. Possiamo a Echigo. Possiamo attaccare con il nostro esercito che si ritrova pronto ad assaltare la città di Kozuke la città di Kedo. Mandiamo la nostra geisha in esplorazione, vediamo un po' cosa ritroviamo nella provincia Kai. Guardate che forte questa mappa ragazzi, non esplorata. Vediamo un po' cosa c'è qui ragazzi. Miniera di rame a cielo aperto. Wow, questa garantirà un'ottima risorsa per l'esportazione. Il nostro esercito possiamo mandarlo avanti
trasferiamo il tutto. I Kozuke si saranno spaventati a morte vedendo l'esercito dei loro confini, ma per loro fortuna siamo riusciti a spostarlo. Allora, vediamo un po', possiamo trasferire ben 2 unità a quanto pare all'interno del nostro esercito, perché la popolazione è sotto controllo, come potete vedere, sotto controllo, c'è un punto di felicità. Trasferiamo anche una bella unità di Kaki con moschetto. Vediamo un po', pronti all'assalto ragazzi, abbiamo cambiato radicalmente il nostro obiettivo. Bene, intanto vediamo all'interno della diplomazia se possiamo effettuare qualche accordo commerciale, specialmente con i Sendai che si ritrovano a nord. Vediamo un po', l'accordo commerciale produrrà degli introiti. E risponderò come meglio posso. Bene, il nostro avversario è arrabbiato con noi, praticamente questa richiesta è inaccettabile. Vediamo se possiamo offrirgli un po' di transito militare, vediamo per 10 turni come va, la proposta deve essere soddisfacente. Avanziamo. I nostri rivali tremeranno Bene. dalla paura quando verranno a sapere del nostro. Siamo riusciti a concludere questo accordo commerciale, molto bene. Possiamo adesso guadagnare diverse monetine in più e dar via quindi alla nostra campagna con più sicurezza. Guardate un po' ragazzi, abbiamo degli uomini desiderosi di servire il nostro Shogun. E vediamo un po', possiamo arruolarlo al costo di 1000 oppure non arruolarlo. Io direi ragazzi di non arruolarlo perché i soldi ci servono per reclutare gli uomini all'interno di questa campagna. Quindi vediamo un po' ragazzi, a breve sarà inverno, dobbiamo sbrigarci alla conquista di questa città. Ecco la città Kai ragazzi, non c'è nessun uomo all'interno. Vediamo se possiamo avanzare con tutta la con tutto l'esercito. Entriamo dentro il territorio nemico ragazzi, andiamo avanti. Continuiamo, seguiamo tutto, il tutto ovviamente. La nostra Gesha mandiamola in esplorazione avanti. Vediamo un po' cosa c'è a destra, ecco c'è un esercito. Continuiamo ad andare ancora avanti, non c'è nulla, perché la nostra Gesha ha le gambine stanche, si deve mettere in ginocchio a riposarle e non può più avanzare. Quindi questa provincia sarà cioè la conquisteremo molto facilmente, almeno si spera. Vediamo un po', troviamo anche gli Edo che non si possono espandere all'interno di questo territorio perché ci sono i Sumpu. Ok, quindi le province si ritrovano all'interno di questo territorio, quindi la nostra cittadina Kai, poi troviamo la Musashi e anche un altro territorio più a destra. Quindi possiamo anche avanzare la nostra. Ok, allora vediamo un po' la nostra Gesha, mandiamola ancora avanti per vedere cosa sta succedendo qui, un po' più a nord. Allora, vediamo, c'è un bel fabbro e qui abbiamo la città principale a quanto pare, ed è un po', c'è un bel castello e quindi ragazzi questa battaglia speriamo di combatterla anche per vedere quindi gli assedi come sono ben strutturati. Vediamo, anzi no, il fabbro appartiene ai Sagami, quindi vediamo un po' se possiamo conquistare la nostra città Kai. Inviamo tutto il nostro battaglione, ovviamente queste unità inviamole per supporto sui lati del castello e il nostro esercito principale alla lotta. Vediamo un po'. Come potete vedere ragazzi è inutile combattere una battaglia del genere, abbiamo circa il 95% a nostro favore, abbiamo ben 3 eserciti, 2 molto piccoli rinforzi, abbiamo circa 2000 uomini contro solo 450. Vediamo un po', ecco il pellegrino ragazzi che è fuoriuscito dal castello con i cannoni che gli sparano nel sederino, che sta combattendo con il nostro Pinocchietto col cappellino. Abbiamo perso solo 46 unità, bene possiamo conquistarla pacificamente perché interessa il morale normale della nostra popolazione. Intanto siamo famosi, il nostro clan è rinomato. Bene, abbiamo conquistato questa città, vediamo un po' se abbiamo acquisito qualcosa. No, questa città ha solo il rame, la miniera di rame a cielo aperto. Con i soldi restanti possiamo riparare la nostra fortezza. Vediamo un po', vediamo se possiamo far entrare all'interno del castello i nostri uomini e eccoli qua, salvaguardare il castello. La nostra Gesha si ritrova in posizione difensiva. Bene. Ok ragazzi, siamo riusciti a ristabilire l'ordine all'interno della città, anche facendo uscire l'esercito dall'interno della fortezza, stabilendo un'unica unità di Kaki Koyari al suo interno. Poi io direi di stabilire un'unità di Kaki con moschetti, perché i nostri Kaki Koyari sono molto più utili dei Kaki con moschetto. Un'unità di schermagliatori. Per quanto riguarda il nostro sviluppo del clan, abbiamo ricercato la nostra nuova ricerca, commercio d'armi, abbiamo più 1 alla modernizzazione, meno 5% dei costi di reclutamento di tutte le unità moderne e possiamo costruire la caserma e quindi reclutare la cavalleria con il revolver e i tiratori scelti. Ovviamente ho fatto partire anche la nostra ricerca architettura epica perché ovviamente
in seguito alla nostra tecnologia militare dobbiamo consentire quindi alla nostra popolazione di conoscere le politiche civili per arrivare quindi alla ricerca numero 2. Come potete vedere la prima ricerca, l'architettura epica, è disponibile come primo livello, mentre nello Shogun precedente veniva ritrovata come ultima ricerca nell'ambito politico, e quindi ci dà un meno 10% ai costi di costruzione degli insediamenti e più 1 alla felicità, e adesso di tutto il clan. E adesso stiamo studiando l'apprendistato in amministrazione, quindi 7% alla riduzione dei costi di amministrazione e più 10% alla ricchezza generata da tutte le fattorie di tutte le province. Perfetto. Allora il nostro esercito mandiamolo avanti, ragazzi, al confine. Adesso sarà inverno, quindi dobbiamo trattenerci qui se non vogliamo far morire i nostri uomini, non farli diventare dei piccoli ghiaccioli. Intanto con la nostra Geisha continuiamo ad andare avanti, esploriamo il territorio. Qui c'è una bella nave che sta facendo fuoco al di sopra del porto, a quanto pare. Vediamo un po', gli Edo si ritrovano fino a questa provincia, molto bene, quindi dobbiamo conquistare solo queste 2 province per mettere fine a questa guerra e aiutare il nostro alleato, ragazzi. Bene ragazzi, questo sarà l'ultimo giorno di autunno, a quanto pare. Abbiamo ancora un po' di tempo per conquistare il castello nemico. Intanto mandiamo avanti la nostra Geisha. Abbiamo scoperto un'altra città, eccola qui, ecco il nostro bel esercito, mandiamolo avanti, l'ultimo giorno d'autunno, cerchiamo di sfruttare ciò. Ecco la città, forse ci arriveremo, maledizione, è davvero molto lontana. Vabbè, qualche unità rimarrà congelata, diventerà un bel ghiacciolo. Intanto riusciremo a conquistare la capitale del nostro nemico. Eccoci ragazzi, in inverno, meno 5% alla capacità di movimento di tutti gli eserciti sulla mappa. Come potete vedere il nostro amicone ha proposto delle unità sul fianco sinistro del nostro esercito. Io direi ragazzi di conquistare immediatamente la nostra città e quindi rifugiarci all'interno, altrimenti moriremmo congelati. Vediamo un po' cosa troviamo dentro questa città. Non c'è nulla ragazzi, ecco qua, abbiamo un netto vantaggio sui nemici. Guardate un po', 900 uomini contro ben 2000 uomini, guardate un po'. Però ragazzi, questa battaglia d'assedio la combattiamo. Voglio vedere come è strutturato l'assedio. Già 1000 uomini è un buon risultato. Vediamo un po' come possiamo trattare questa battaglia.